Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Grazie di cuore Ricky! Mi scusi! Io sono invisibile, non è vero! Mi hanno visto in mezzo alle frasche Siamo domani Ernesto A domani Ernestone Ciao Efo Che abbiamo trovato del cheater in no build, Dio di quel porco Si però poteva votarsi prima, signori Visto che Ernesto, come al solito Niente, non... Non voleva mutarci E dato che oggi, ragazzi, io dovrò terminare alle ore 13 e... Scusatemi, 15 e 30 Vorrei andare avanti con la... Mi devi succhiare il cazzo! Iiiiiiii Dai cazzo! Eh, gli spray non ce li avevo qua Jasmine, buongiorno Nikita vantaggiato, buongiorno Nici, buongiorno Buongiorno anche a Eric Pischi Grazie per le 30 patate Le 95 patate Buongiorno anche a Raffaello Bini Findellone Tuffetto Buongiorno a Matrix Fan di Lion Pischi Buongiorno Rondo da Manto Rondo da Manto va Buongiorno anche a lei Ovviamente un saluto Anche a tutti gli amici che ci seguono Noo, che messo! Noo! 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 Allora, la frisa sponsata non so cosa sia La frisa sponsata? Da noi c'è la frisella ma non so se è la stessa cosa Cos'è la frisella? La frisella è una specie di ciambella croccante Quella cosa è tondo? Sì che è calabresi in realtà Qua la chiamano frisella Non frisella Vabbè, frisella la chiamano da noi Perché abbiamo la e chiusa E qua spesso la fanno col finocchio che è una cosa veramente Col finocchio? Il finocchietto, non il finocchio Ho capito E non è buona? Oh mio Dio, Zanna è di pazzo! Oh! Merda! Merda! Però mi sa che abbiamo rancato L'avevo vista naccato L'avevo vista naccato L'avevo vista naccato La play era buona Signori Easy! Numero 1221 Siamo in Unreal Merda C'è un bel colo benzinale Ci puoi C'è un altro team C'è un altro team C'è un altro team sopra Porco diaz Porco diaz Porco diaz Infatti i bastardi Pezzi di merda Rotti in culo bastardi Come quella troia Delle vostre madri Coda e ti sbarro in faccia C'è un altro team C'è un altro team C'è un altro team No! 45 mesi No! 97% Merda! Sega! Vabbè signori Noi ci abbiamo provato Ce l'abbiamo messa tutta Io spero che Non lo so cosa porto alla prossima volta Questo era il capitolo dedicato a Sonic Spero che vi siate divertiti Anche tu hai fatto una kill? Io non so Ho fatto una kill Sì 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 abbiamo 11 kill Ne ho fatte due in sto round Sì ne hai fatte due Sei sicuro che abbiamo fatto un top 4? Sì perché abbiamo 11 kill totali E dicono top 4 i ragazzi Può essere Però mi sembra strano Un po' troppo? Mi sembra un po' troppo perché c'era ancora Metto un punto di domanda allora nel game 5 Metta un punto di domanda sì È diversa la cosa Qua fai un errore sei fottuto eh Cosa ha fatto un errore gravissimo È andato per il barile in open da solo Ti becca un team e... Ah no siamo in Europa E come se siamo in Europa? Ah io sono tipo il middle east Ma cosa stai dicendo? Non è possibile? Lost sono io Sì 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 Andiamo? Sì sì Io e il mio 70 di ping Non mi si tocca proprio Coggete davanti a noi Qua davanti È dietro la pietra lo vede? Sì sì Cosa? Porta storia doverlo perdere all'ultimo Andiamo C'era gente che si sparava dietro Non so dove Andiamo Siamo rimasti in 6 Rimasti in 5 E niente Salve ragazzi Adesso Cosa ti doveva arrivare? È un po' di roba Buongiorno eh Genda Come stai? Devo bestemmiare Dio Dio buono Dio buono Capito? Cioè fatto di merda? Cardo non dire le cazzate Io so che ci son tanti mariconassi in giro Caccia maiana Ricopriamo intanto al volo qui Nice Molto bene C'è un market dall'altra parte Non abbiamo però il veicolo eh Attenzione Stava facendo l'intonaco quello lì Merda Ok Ez Grazie delle 200 Eh ci sta C'è la tira Eh? Non so cosa stai dicendo Stavo dicendo Stavo dicendo si è clacciato L'ha tirata Merda Champion 50% Considerando che mi hanno giocato passivi parecchio Not bad Ma vaffanculo Ronny che allo start Figa merda Bello il logo del champion Prego! Io ti odio figlio di puttana Spero che muori pezzo di merda Spero che muori te quella puttana di merda Di che ti ha messa al mondo Coglione Coglione Non è su Fortnite Non è Itas Siete Itas Mi dovete succhiare il cazzo Perché vi soffoco Figli di puttana Il mio cazzo in gola Lo sentirete tutto pezzi di merda Figli di puttana Bastardi Crepate Merde Merde Che la vita vi odi E che vi dia il peggio Merde E che quando andrete a lavorare Dovete vomitare l'anima Perché il vostro capo Vi ficca il cazzo nel culo E voi muti a subire Coglioni Coglioni Fate cagare Fate cagare Siete dei bambini Out of the safe Mi sta senza si muore da una pompata No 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 Ce la fa Ce la fa Ce la fa raga Ce la fa Don't use the jump Nice Per le ranked Ah dai si Eh dai per le ranked si cazzo Buongiorno Freden Ciao bello Le ranked build platino più stamattina Dopo un po' ha mecciato E niente 9 e 30 Io però non ce la posso fare così eh E anche Altra e